Ci voleva una calda atmosfera per accogliere dei veri e propri professionisti della danza che ballano con ritmi calienti, e non è stata solo la fosa aria estiva che costeggiava ieri sera l'anfiteatro romano di Lecce ad accogliere il clou della musica latinoamericana in merito al primo appuntamento della rassegna Sogni in Movimento, organizzata dal comune di Lecce. Quattro bandiere del Sud America, Cuba, Brasile, Santo Domingo, Puerto Rico, sono state il simbolo dell'allegria inscenata nel cuore del capoluogo salentino, raccontata seguendo un filone storico. La storia della musica latina ha così preso forma grazie alla scuola di balli caraibici Angeles de La Habana, organizzatrice di una serata ricca di elementi con un parterre de rois d'eccezione. Ad aprire le danze, il caso di dire, ci ha pensato un eleguà, figura ballerina dalle sfumature orfiche, interpretato dal ballerino Alex, tramite un'esibizione davvero particolare. E non poteva mancare la classica salsa, ballo di coppia ispirata al genere musicale, mix di stili, ritmi e sonorità, tessuto conduttore dell'evento. E prima di aver dato spazio alle altre esibizioni di lambada, bachata, merengue e tango, non si è risparmiato spazio per la buona musica rock con Queen e Led Zeppelin, o meglio, una tribute band a due dei gruppi che hanno fatto la storia, i The Tracers. I Want It All, Stairway to Heaven e Bohemian Rhapsody, le cover suonate dal complesso dei musicisti Made in Salento.